Sì, Yellow Dai, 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 smetti di riprendere Che almeno i mosciarini non si mordono, dai Dottiamola tanto a terra oggi, che c'è il campo bello Tanti fraseggi, anche orizzontali, non stiamo lì a buttarla sempre, come viene viene Dai, vieni, Paul Dai, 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 falla girare, dai, te, la gioco Le azioni del limite ci sono anch'io, eh, volendo Dai, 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 muovila, muovila, muovila Vieni, campo Fai una cosa graduale per caldarti bene Ascolta, occhio Guarda che, che calibro Che bel gesto tecnico Che bello, no, bene, bene Paolo, eh, Paolo, Andrea Rondoni Su forno del Costantane Dai, Melo Sei sempre l'ultimo, Melo Metti i guanti Dai, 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 la gioco La gioco, la gioco, mi muovo Non stiamo fermi, dai, dai Faccio l'appoggio vicino Vado sopra, come se facessi una sovrapposizione Muovila anche di qua Muovila di qua Dai, cambio Faccio, cambio gioco La gioco corta Dai, muoviamoci così 30, ancora un paio di minuti Sì, mi abituo a metterla giù Così, oppure la gioco subito di prima C'è il campo che consente di giocarla Di muoverla, eh Dai Dai, dai, muoviti tutti Muoviti tutti Melo Che questa cosa qua Questa cosa qua va a sostituire il riscaldamento tradizionale Anziché correre a 2 a 2 Facciamo questo, dai La metto giù e la gioco Lasciamo arbitrare l'arbitro Non facciamo versi, parole Lasciamo che parli il capitano Noi ne siamo zitti Come al solito, eh Non prendiamo munizioni stupide Dai, dai, arriva Arriva palla, giocala Sì Così Sì Sì